Condurre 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 Carestia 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 Municipio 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 Mistero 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 Campo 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 Cantare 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 Necessario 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 Superficiale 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 Trimestre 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 Insetto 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 Condurre Condurre Carestia Carestia Municipio Municipio Mistero Mistero Campo Campo Cantare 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 Necessario Necessario Superficiale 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 Trimestre Trimestre Applicere Insetto Incurencero Comodare Squillare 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 Leone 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 Ciotola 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 Giunca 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 Scuolabus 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 Teoria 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 Delfino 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 Importante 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 Sala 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 Guadagno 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 Squillare Squillare Leone Leone Ciotola Ciotola Giunca Giunca Scuolabus Scuolabus Teoria Teoria Delfino Delfino Importante Importante Sala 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 Guadagno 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 Rifiutare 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 Materiale scolastico Stagione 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 Fulmine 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 Ricorda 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 Granchio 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 Costoso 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 Grande magazzino Grande magazzino Grande magazzino Grande magazzino Grande magazzino Boschi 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 Sotto Sotto Rifiutare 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 Materiale scolastico Materiale scolastico Materiale scolastico Stagione Eh Stagione män Stagione Stagione Fulmine Fulmine Ricorda Ricorda Granchio Granchio Costoso Costoso Grande magazzino Grande magazzino Boschi Boschi Sotto Sotto Decennio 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 Sicuro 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 Politica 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 Sottomarino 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 Bellezza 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 Sommario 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 Rhinoceronte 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 Comment Potuti L'industria E' Conna E' Sotto Di sicuro politica sottomarino bellezza sommario pavone rinoceronte rinoceronte orsacchiotto di peluche orsacchiotto di peluche comando comando virtù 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 camice da notte camice da notte camice da notte camice da notte vista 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 mare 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 progetto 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 essere buono essere buono per essere buono per essere buono vocazione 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 flusso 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 v luogo ma mare progetto progetto essere buono per essere buono per vocazione vocazione flusso flusso energia energia banca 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 rompere o rompere o rompere o rompere e raccomandare e raccomandare e raccomandare e raccomandare e raccomandare e raccomandare Una lattina di birra. Persuadere. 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 Collina. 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 Compromesso. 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 Vasche da bagno. Vasche da bagno. Vasche da bagno. Vasche da bagno. Quartiere. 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 Negozio di fiori. Negozio di fiori. Negozio di fiori. Negozio di fiori. Banca. Banca. Rompere. O rompere Raccomandare Una lattina di birra Persuadere Persuadere Collina Collina Compromesso Compromesso Vasche da bagno Vasche da bagno Quartiere Quartiere Negozio di fiori Negozio di fiori Azienda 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 Riparazione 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 Definizione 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 Semplice. Balena. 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 Antico. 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 Conchiglia. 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 Astuccio. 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 Pentola. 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 Tostopane. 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 Azienda. Azienda. Azzienda. Riparazione. Riparazione Definizione Definizione Semplice Semplice Balena Balena Antico Conchiglia Astuccio Pentola Pentola Tostopane Tostopane Ufficio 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 Combattimento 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 Civiltà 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 Solo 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 Risiedere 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 Vestito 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 Capra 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 tovagliolo barbiere ufficio combattimento civiltà solo risiedere vestito capra capra collo tovagliolo barbiere cortile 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 storia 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 gestire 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 istinto istinto elementare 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 religioso religioso difficile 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 due terzi due terzi alieno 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 penne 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 cortile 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 Elementare Elementare Religioso Religioso Difficile Difficile Due terzi Due terzi Alieno Alieno Pelle Pelle Tartaruga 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 Corto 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 Elemosinare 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 trionfo presto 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 maglione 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 in generale in generale in generale in generale giovane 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 serratura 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 voce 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 tartaruga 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 corto corto elemosinare elemosinare trionfo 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 presto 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 maglione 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 in generale in generale in generale giovane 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 voce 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 ufficio postale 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 cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato sorella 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 fotografo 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 crisi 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 uno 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 gona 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 camion fallire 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 palestra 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 ufficio ufficio postale ufficio postale ufficio postale cartone animato cartone animato sorella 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 fotografo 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 crisi crisi piracet pico ufficio postale ufficio postale città ufficio postale 16 i Fallire. Palestra. Palestra. Guarda. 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 Volere. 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 Irritato. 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 Capo. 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 Città natale. Città natale. Città natale. Città natale. Kilogrammo. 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 Calendario. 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 Spazio. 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 Centro. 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 Emergere. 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 Guarda. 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 Volere. Volere. Irritato. Irritato. Capo. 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 Città natale. Città natale. Kilogrammo. Kilogrammo. Calendario. Calendario. Spazio. Spazio. Centro. Centro. Emergere. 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 Andare in barca. Andare in barca. Andare in barca. Andare in barca. Posto. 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 Singolo. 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 Cervo. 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 Superstizione. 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 Stadio. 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 Ritorno. Ritorno. Carota. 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 Elisse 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 Limone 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 Andare in barca Andare in barca Posto Posto Singolo Singolo Cervo Cervo Superstizione Superstizione Stadio Stadio Ritorno Ritorno Carota Carota Elisse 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 arrabbiato articolo preoccupato preoccupato diminuire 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 giraffa giraffa matrimonio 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 commedia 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 centesimo centesimo magia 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 postino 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 arrabbiato arrabbiato articolo articolo preoccupato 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 diminuire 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 centesimo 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 eccellente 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 piccolo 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 eccellente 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 esempio esempio fa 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 prosperità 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 vincere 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 avvisare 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 mercoledì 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 eccellente eccellente piccolo piccolo succo succo assomiglia a assomiglia a esempio esempio fa fa prosperità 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 vincere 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 avvisare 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 mercoledì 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 avere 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 tacchino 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 punto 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 tv e film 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 capelli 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 Benedire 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 Sposare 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 Destino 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 Maiale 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 Padella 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 Avere Avere Tacchino Tacchino Punto Punto Tv e film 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 Sposare Destino Destino Maiale Maiale Padella Padella Ristorante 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 Percento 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 Disco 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 Nonna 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 Da Aderire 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 Starico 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 Silenzioso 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 Lampada LAMPADA ADULSTO RISTORANTE PERCENTO DISCO NONNA DA DA ADERIRE ADERIRE STORICO STORICO SILENZIOSO LAMPADA LAMPADA ADULTO ADULTO UNIFICARE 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 RACCOLTO RACCOLTO ISTRUTTIVO ISTRUTTIVO NOTTE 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 GROTTA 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 ELETRONICO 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 FORESTA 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 PALESTA PALESTA DELLA GIUNGLA PALESTA DELLA GIUNGLA PALESTA DELLA GIUNGLA PALESTA DELLA GIUNGLA medio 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 cintura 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 unificare unificare raccolto raccolto istruttivo istruttivo notte notte grotta grotta elettronico elettronico foresta foresta palestra della giungla palestra della giungla medio medio cintura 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 attività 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 bruciare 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 Svegliare. Tensione. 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 Intelligenza. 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 Bistecca. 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 Sbagliato. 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 Riverenza. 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 Aspettarsi. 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 Barca. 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 Attività. Attività. Bruciare. Bruciare. Svegliare. Svegliare. Tensione. Tensione Intelligenza Bistecca Sbagliato Sbagliato Riverenza Riverenza Aspettarsi Aspettarsi Barca Barca Completare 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 Pesante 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 Dente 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 Inferno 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 Uniforme Minuscolo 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 Inventare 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 Meccanismo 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 Creativo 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 Negozio di verdure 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 Completare Completare Pesante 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 Dente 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 Inferno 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 Uniforme Uniforme Minuscolo Minuscolo Inventare Inventare Meccanismo Meccanismo Creativo Creativo Negozio di verdure Negozio di verdure Pesare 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 Porta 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 Asino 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 Pomodoro Negozio di cosmetici Negozio di cosmetici Negozio di cosmetici Orologia Cucu Orologia Cucu Cervello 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 Metà Simpatia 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 Fretta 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 Pesare Pesare Porta Porta Asino Asino Pomodoro Pomodoro Cervello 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 Metà Metà Simpatia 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 Università Cammello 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 Incontro Incontro Patriotismo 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 foca otto otto cannuccia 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 individuare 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 scemo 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 università università cammello cammello le quantità le quantità incontro incontro patriottismo patriottismo foca foca otto chino occhio cannuccia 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 individuare Individuare Scemo Scemo Deluso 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 Suono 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 Sogezione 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 Vigore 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 Scheletro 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 Birra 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 Museo Museo Nove Guardia Guardia Marrone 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 Suono Suono Soggezione Soggezione Vigore Vigore Scheletro Scheletro Birra Birra Museo Museo Nove Nove Guardia Guardia Marrone Marrone Indipendenza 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 Grammo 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 Isola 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 Sedia Rotelle Sedia Rotelle Sedia Rotelle Calze Autoreggenti Maddie Calze Autoreggenti Calze Autoreggenti Calze Autoreggenti Calze Autoreggenti Mummia Mummia Fazzoletto Panico Forno Forno Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Indipendenza Indipendenza Grammo Grammo Isola Isola Sedie e rotelle Sedie e rotelle Calze autoreggenti Calze autoreggenti Mummia Mummia Fazzoletto Fazzoletto Panico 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 Una tazza di caffè Una tazza di caffè Una tazza di caffè Giro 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 Capitale Charba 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 Fine Fine Settimana Settimana Concentrarsi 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 Difficoltà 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 Porto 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 Metropolitana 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 Strada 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 Una tazza di caffè Una tazza di caffè Giro Giro Capitale Capitale Sciarba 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 Fine settimana Fine settimana Fine settimana Concentrarsi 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 Difficoltà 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 Strada. Manuale. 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 Gloria. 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 Nonni. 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 Arba. Arba. Arpa. Arpa. Cubo. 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 Frigorifero. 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 Asciugamano. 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 Chiuso. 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 Dimettersi. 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 Palloncino. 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 Manuale. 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 Gloria. Gloria. Nonni. Nonni. Arpa. Arpa. Cubo. Cubo. Frigorifero. Frigorifero. Asciugamano. Asciugamano. Chiuso. Chiuso. Dimettersi. Dimettersi. Palloncino. Palloncino. Annuale. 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 Ippapotamo. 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 Cipolla. Ippapotamo. Cipolla. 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 Diavolo. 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 Polpo. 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 Camicia. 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 Lumaca. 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 Versare. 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 Importare. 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 Fondo. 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 Annuale. Annuale. Ippapotamo. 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 Cipolla. Cipolla. Ippistrima. Il Shirer. Ippistrima. Lumaca Versare Importare Fondo Pollo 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 Festival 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 Pollo Serra Pulcino Pulcino Ambiente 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 Leopardo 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 Poghimento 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 Simboleggiare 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 Inverno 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 Festival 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 Gia Gia Serra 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 Pulcino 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 Ambiente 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 Fondare Leopardo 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 gì Poghimento Povimento Simboleggiare Simboleggiare Inverno Inverno Persona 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 Pescatore Pescatore Maschio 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 Mano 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 Benessere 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 Una scatola di fiammiferi Una scatola di fiammiferi Una scatola di fiammiferi Una scatola di fiammiferi Cuscino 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 Base Posteggio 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 dei taxi Persona Persona Pescatore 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 Dice Benessere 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 zio posteggio dei taxi saltare la corda saltare la corda nube barriera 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 poco forme costellazione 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 crosta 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 legale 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 or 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 ma annunciatore Annunciatore Saltare la corda Nube Nube Barriera Barriera Poco Poco Forme Forme Costellazione Costellazione Crosta Crosta Legale Orma Orma Annunciatore Annunciatore Insistere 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 Brutto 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 Astronauta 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 Incontrare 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 Viso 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 Dettaglio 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 Diserto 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 Campione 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 Ricco Ricco Allenatore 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 Insistere Insistere Brutto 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 Astronauta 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 Incontrare Incontrare Viso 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 Dettaglio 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 Diserto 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 Piatto Campione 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 Ricco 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 Allenatore Allenatore Piatto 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 gigante specie grigio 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 elettricità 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 metro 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 autore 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 pieno pieno grato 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 cartolina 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 piatto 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 gigante gigante specie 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 grigio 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 o grigio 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 metro autore pieno grato cartolina macellaio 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 nebbioso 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 rospo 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 sorpresa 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 coscia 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 congelamento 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 BICCHIERI FAR CADERE CONFLITTO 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 CESTINO CESTINO MACEELLAIO MACEELLAIO NEBBIOSO ROSPO ROSPO SORPRESA SORPRESA COSHA COSHA CONGELAMENTO CONGELAMENTO BICCHIERI BICCHIERI FAR CADERE FAR CADERE FAR CADERE CONFLITTO CONFLITTO CESTINO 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 TRAPPOLA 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 EVITARE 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 PROFUMM Birk PROFUMO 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 BAGNO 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 Soldato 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 Mago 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 100 milioni 100 milioni 100 milioni 100 milioni Fissare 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 Lotto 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 Trappola Trappola Evitare Evitare Profumo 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 Bagno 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 Soldato Soldato Mago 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 volpe lotto amaro amaro formazione scolastica formazione scolastica formazione scolastica formazione scolastica auto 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 lavastoviglie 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 sale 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 cazzo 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 autobus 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 spalla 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 tenere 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 film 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 amaro amaro formazione scolastica formazione scolastica auto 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 lavastoviglie lavastoviglie sale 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 cazzo cazzo tazzo auto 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 bus s Spalla, spalla, tenere, tenere, film, film, tosse, tosse. tosse, tosse, lampione, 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 sociale, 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 guanti, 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 buco, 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 Buco Sentire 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 Negozio di articoli sportivi Negozio di articoli sportivi Negozio di articoli sportivi Negozio di articoli sportivi Blu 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 Timido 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 Stimolo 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 Tosse Tosse Lampione Lampione Sociale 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 Guanti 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 Buco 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 Sentire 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 Negozio di articoli sportivi Negozio di articoli sportivi Smugli Negozio di articoli sportivi orso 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 esistenza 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 capi di abbigliamento capi di abbigliamento capi di abbigliamento intelletto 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 cucchiaio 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 torta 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 ananas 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 polvere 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 spingere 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 amicizia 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 orso orso esistenza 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 capi di abbigliamento capi di abbigliamento intelletto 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 cucchiaio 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 torta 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 ananas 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 o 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 lungo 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 toro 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 calcolatrice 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 parte inferiore parte inferiore parte inferiore parte inferiore spezzatura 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 Carità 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 Controllo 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 Negozio di vestiti Negozio di vestiti Negozio di vestiti Negozio di vestiti Rendersi conto Rendersi conto Rendersi conto Rendersi conto Bronzo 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 Lungo Lungo Toro Toro Calcolatrice Calcolatrice Parte inferiore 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 Controllo Negozio di vestiti Negozio di vestiti Rendersi conto Rendersi conto Bronzo Bronzo Stomaco Cassetta postale Cassetta postale Cassetta postale Seme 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 Fuoco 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 Gravitazione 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 Piccione Un pezzo di torta Un pezzo di torta Un pezzo di torta Un pezzo di torta Cilindro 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 Scrivi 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 Cabina telefonica Cabina telefonica Cabina telefonica Cabina telefonica Stomaco Stomaco Cassetta postale Cassetta postale Cassetta postale Seme Seme Fuoco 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 Gravitazione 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 Piccione Piccione Un pezzo di torta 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 Cabina telefonica Fronte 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 Fatica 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 Cavallo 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 Rana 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 Negozio di animali Negozio di animali Negozio di animali Negozio di animali Facile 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 Privilegio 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 Resa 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 Tendenza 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 Curiosità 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 Fronte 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 Fatica Fatica Cavallo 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 Rana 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 Negozio di animali Negozio di animali Negozio di animali Negozio di animali Facile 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 Privilegio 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 Resa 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 Tendenza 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 Curiosità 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 Tradizionale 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 culto giocare giocare riuscito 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 gusto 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 nuoto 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 uovo uovo tetto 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 soggiorno soggiorno tenda tenda tradizionale tradizionale culto giocare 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 riuscito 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 gusto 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 nuoto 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 uovo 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 soggiorno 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 tenda tenda gamba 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 piramide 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 vaso vaso negocio di scarpe negocio di scarpe negocio di scarpe negocio di scarpe fiume infastidire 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 governo governo avidità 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 gamba gamba teatro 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 piramide piramide vaso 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 negocio di scarpe negocio di scarpe negocio di scarpe fiume fiume infastidire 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 avidità avidità triangolo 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 blocino bollire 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 gioielliere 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 Zucca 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 Calamità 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 Disastro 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 Appartamento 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 Perdonare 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 Responsabilità Responsabilità Presente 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 Bollire Gioielliere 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 Zucca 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 Calamità Calamità Disastro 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 Appartamento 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 Perdonare Perdonare Responsabilità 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 Presente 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 Ombrello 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 mostrare figlia figlia gentile gentile circostanza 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 fresco fresco biblioteca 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 preda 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 sangue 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 ombrello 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 giudice giudice mostrare mostrare Figlia Figlia Gentile Gentile Circostanza Circostanza Fresco Fresco Biblioteca Biblioteca Preda Preda Sangue Sangue Scalata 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 Conduttore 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 Problema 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 Pennello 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 Corsa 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 Sorpreso. Gufo. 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 Regno. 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 Lavaggio. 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 Massimo. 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 Scalata. Scalata. Conduttore. Conduttore. Problema. Problema. Pennello. Pennello. Corsa. Corsa. Sorpreso. Sorpreso. Gufo. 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 Regno. Regno. Lavaggio. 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 Massimo. Massimo. Turno. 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 Trist. Fruttivendolo. Fruttivendolo 4 4 4 4 5 Verde 6 Orecchini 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 Sud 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 Salvare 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 Pregiudizio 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 Turno Turno Romanza Romanza Triste Triste Fruttivendolo Fruttivendolo Quattro Quattro Verdi Verde Orecchini Orecchini Sud Sud Salvare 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 Pregiudizio Pregiudizio Affitto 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 contentissimo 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 elefante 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 Flauto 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 Coperta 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 Miracolo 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 Medicina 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 Caramella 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 Parco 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 Corallo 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 Elefante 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 Claude Elefante Flauto Claude Claude medicina medicina caramella caramella parco parco corallo corallo acuto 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 impulso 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 avvocato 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 sveglio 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 contare Contare. Includere. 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 Neutro. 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 Controversia. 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 Ventunesimo. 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 Attore. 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 Acuto. Acuto. Impulso. Impulso. Avvocato. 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 Sveglio. Sveglio. Contare. Contare. Includere. Includere. Neutro. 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 Controversia. Controversia. Ventunesimo. Ventunesimo. Attore. Attore. Piacere. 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 Sala da pranzo. Sala da pranzo. Sala da pranzo. Sala da pranzo. Musicale. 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 musicale esplorare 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 una fette di pane una fette di pane una fette di pane sillabare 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 interesse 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 6 6 6 doccia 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 trasporto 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 piacere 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 sala da pranzo sala da pranzo musicale musicale esplorare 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 una fette di pane una fette di pane una fette di pane marion interesse ci usi licitazione interesse raffredd interesse interesse marzo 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 soddisfatto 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 alto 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 sabato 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 saggezza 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 monopolio monopolio sole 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 nativo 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 basso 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 famiglia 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 marzo marzo soddisfatto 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 alto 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 sabato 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 saggezza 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 sede chi ha non sede ma si ma il ma nativo basso famiglia tirare tirare perseveranza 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 scambio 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 agriturismo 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 mezzo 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 Vela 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 Documentario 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 Immagine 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 Tempo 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 Missione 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 Tirare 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 Perseveranza Perseveranza Scambio Scambio Agriturismo Agriturismo Mezzo Mezzo Vela Vela Documentario Immagine Tempo Missione Missione Dito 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 Motivo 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 Gioielleria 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 i negozi i negozi i negozi i negozi disgusto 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 nessuno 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 hotel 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 sinistra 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 un bicchiere di latte un bicchiere di latte un bicchiere di latte una tavoletta di cioccolato una tavoletta di cioccolato dito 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 motivo motivo gioielleria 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 i negozi i negozi i negozi i che napoli uguali in un connessi uri disgusto uri un il wage hotel sinistra sinistra un bicchiere di latte un bicchiere di latte una tavoletta di cioccolato una tavoletta di cioccolato anormale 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 applaudire applaudire bicchiere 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 laboratorio di scienze laboratorio di scienze laboratorio di scienze laboratorio di scienze pingapong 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 razzo assedio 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 ospedale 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 sacrificio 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 soffio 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 anormale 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 bambino l'acqua e e e e e e c e e l'acqua di Sacrificio Soffio Braccio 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 Furia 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 Stanza utile Stanza utile Stanza utile Stanza utile Violenista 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 Scaltro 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 Indovina Succo d'arancia Succo d'arancia Succo d'arancia Succo d'arancia Lode Lode Debole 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 Millimetro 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 Braccio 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 Furia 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 Stanza utile Stanza utile Stanza utile Stanza utile Violenista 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 Scaltro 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 Indovina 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 Succo d'arancia Succo d'arancia Succo d'arancia Succo d'arancia Lode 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 Debole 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 Millimetro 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 Gino VACANZA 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 GINOCCHIO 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 gettare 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 melone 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 borsetta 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 nascondere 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 trucco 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 risoluto tacco tacco trasportare trasportare vacanza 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 melone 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 gr Lock что keln Nascondere Nascondere Trucco Trucco Risoluto Tacco Tacco Trasportare Trasportare Aritmetica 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 Due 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 Chiodo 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 Insegnante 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 La minestra La minestra La minestra La minestra La minestra Economico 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 Castello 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 Spezzolino da denti. Argento. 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 Nuvoloso. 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 Aritmetica. Aritmetica. Due. Due. Chiodo. Chiodo. Insegnante. Insegnante. La minestra. La minestra. Economico. Economico. Castello. Castello. Spezzolino da denti. Spezzolino da denti. Argento. Argento. Nuvoloso. Nuvoloso. Stampare. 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 Bestia. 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 Rabbia. RABBIA PER CONTO QUINTO SBAGLIO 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 LARGO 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 Gli sport Gli sport CANCELLO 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 STAMPARE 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 BESTIA BESTIA RABBIA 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 PER CONTO PER CONTO QUINTO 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 SBAGLIO SBAGLIO LARGO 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 GLI SPORT GLI SPORT GLI SPORT LIBRO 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 ELICOTTERO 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 BISCOTTO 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 Pollice. Proteggere. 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 Totale. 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 Conto. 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 Parete. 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 Opinione. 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 Cucina. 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 Libro. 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 Elicottero. Elicottero. Biscotto. Biscotto. Pollice. Pollice. Proteggere. Proteggere. Conte. Proteggere. Conto Parete Opinione Cucina Tenero Genitori Genitori Pantaloni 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 Passaggio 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 Cittadina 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 Pizzico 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 Pettine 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 Maise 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 Mento Mento Cerchio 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 Genitori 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 Pantaloni Pantaloni Pettini Passaggio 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 Cittadino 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 Pizzico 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 Pettine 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 Maise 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 Mento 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 Cerchio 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 Condividere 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 Spiagge Telefono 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 Pistola giocattolo Segretario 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 cucinare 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 estendere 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 tre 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 bisogno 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 palla da calcio palla da calcio palla da calcio palla da calcio condividere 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 spiagge spiagge telefono telefono pistola pistola giocattolo pistola giocattolo segretario segretario cucinare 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 istendere scicazione estendere tres tre bisogno bisogno palla da calcio palla da calcio odore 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 arrendere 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 lingua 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 movimento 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 lupo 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 martedì membro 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 dolorante dolorante gamma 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 odore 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 Movimento Movimento Lupo Lupo Martedì Martedì Membro Membro Dolorante Dolorante Gamma Gamma Finzione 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 Psicologia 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 Stivali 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 Corbo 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 Permittere Permettere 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 Mucca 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 Rilassare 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 Piovoso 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 Caos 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 Professore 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 Finzione Finzione Psicologia Psicologia Stivali Stivali Corvo Permettere Permettere Mucca Mucca Rilassare Piovoso Piovoso Caos Caos Professore Professore Manzo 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 Cultura Metodo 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 Economia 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 comminto suolo suolo germe germe prendere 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 sete sete vanità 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 manzo manzo cultura cultura metodo metodo economia economia commento commento suolo suolo germe germe prendere prendere sete sete vanità tromba tromba letto letto generosità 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 flip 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 organo organo addormentato righello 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 messa a fuoco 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 Vicino di casa Modestia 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 Tromba Tromba Letto Letto Generosità Generosità Flip Flip Organo Organo Addormentato Addormentato Righello Righello Messa a fuoco Messa a fuoco Messa a fuoco Vicino di casa Vicino di casa Modestia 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 Inserisci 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 Mobilia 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 Bomba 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 Pera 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 Autunno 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 Desiderio Desiderio Scarpe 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 Primavera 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 Inserisci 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 Rimanere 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 Mobilia Mobilia Bomba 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 Pera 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 Autunno Desiderio Scarpe Primavera Fumo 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 Atteggiamento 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 Minuto Minuto Carta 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 Soffitto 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 Divario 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 Dolce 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 Trasmissione Maleducato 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 Fumo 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 Maleducato Soffitto Maleducato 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 trasmissione maleducato sveglia cento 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 punto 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 oceano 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 velocità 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 ancora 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 farfalla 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 gioia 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 nero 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 stanza stanza dell'artigianato passero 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 cento cento punto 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 oceano Oceano Velocità Velocità Ancora Ancora Farfalla Farfalla Gioia Gioia Nero Stanze dell'artigianato Stanze dell'artigianato Passero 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 Cappello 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 Lombrico Pallavolo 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 Microscopio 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 Introdurre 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 Promettere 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 Cappello Cappello Pumulto Pumulto Ascolta Ascolta Cavalletta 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 Familiare Familiare Lombrico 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 Pallavolo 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 Microscopio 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 Pallavolo Introdurre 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 Poliziotto Male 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 Temperatore Temperatura Temperatura Carta geografica Carta geografica Carta geografica Carta geografica Pregare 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 Unanime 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 Calcio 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 Formica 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 Gioiello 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 Media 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 Poliziotto Poliziotto Male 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 Temperatura Temperatura Carta geografica Carta geografica Pregare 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 Formica. Gioiello. Gioiello. Media. Media. Vedere. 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 Coraggio. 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 Nevoso. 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 Affetto. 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 Patata. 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 Attacco. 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 Predire. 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 Terribile. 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 Universo. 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 Coniglio. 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 nevoso affetto affetto patata patata attacco attacco predire predire terribile terribile universo universo coniglio coniglio fumo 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 faro lento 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 agonia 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 chiesa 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 stella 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 ambizione diverso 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 dissolvenza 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 Lento Lento Agonia Agonia Chiesa Chiesa Sforzo Sforzo Stella Stella Ambizione Ambizione Diverso Dissolvenza Dissolvenza Mensola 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 Hanima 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 Cartoleria Cartoneria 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 Periodo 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 Nutrizione Nutrizione Camino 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 Tempestoso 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 Neve Tupazzo Pupazzo Di Neve Toccare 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 mensola mensola anima anima cartoleria cartoleria periodo periodo nutrizione nutrizione camino cammino tempestoso tempestoso rivista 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 pupazzo di neve pupazzo di neve toccare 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 guanto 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 burro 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 notare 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 ambulanza però altalena prevalere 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 mercato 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 macchina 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 rumoroso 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 guanto guanto burro burro notare notare ambulanza ambulanza però altalena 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 prevalere prevalere mercato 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 macchina macchina rumoroso rumoroso mercato batteria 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 boxe oro Oro Finale Umidità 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 Orologio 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 Televisione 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 Danno Danno Simbolo Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Batteria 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 Unire Boxe Boxe Oro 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 Umidità Orologio Orologio Televisione Televisione Danno Danno Simbolo Simbolo Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Complesso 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 Domenica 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 Disonore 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 Passione Congratularsi con Congratularsi con Congratularsi con Musicista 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 Fantasma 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 Cameriera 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 Convenzione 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 Vero? Complesso? Complesso? Domenica. Domenica. Disonore. Disonore. Passione. Passione. Congratularsi con. Congratularsi con. Musicista. Musicista. Fantasma. Fantasma. Cameriera. Cameriera. Convenzione. Convenzione. Vero? Vero? Divertito. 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 Morbido. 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 Piedi. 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 Influenza. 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 Impaurito. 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 Buio. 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 Vita. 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 Splendere. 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 Polmone. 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 Soggetto. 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 Divertito Divertito Morbido Morbido Piedi Piedi Influenza Influenza Impourito Impourito Buio Buio Vita Vita Splendere Splendere Polmone Polmone Soggetto Soggetto Maniglia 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 Tracciare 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 Regalo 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 processi proprietà proprietà occhiata occhiata normale normale maniglia condanna frase condanna frase tracciare tracciare attrice attrice regalo regalo processi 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 proprietà proprietà occhiata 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 normale normale ruolo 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 sopra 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 tacchino tacchino bordo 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 frutteto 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 rifiuto occupazioni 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 ostilità orizzonte orizzonte ritmo sopra tacquino bordo asciutto asciutto frutteto rifiuto occupazioni occupazioni ostilità ostilità orizzonte orizzonte ritmo ritmo origliare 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 fidanzamento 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 secondo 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 distruggere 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 a stupor bandiera a stupor bandiera a stupor bandiera a stupor a stupor a stupor pianta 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 gatto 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 lute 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 osso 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 origliare origliare fidanzamento fidanzamento secondo secondo distruggere distruggere astaporte bandiera astaporte bandiera futuro futuro pianta pianta gatto gatto luce luce osso osso vittoria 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 acqua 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 odio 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 candidato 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 Vino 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 Fabbrica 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 Assistere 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 Lotta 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 Carne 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 Contadino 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 Vittoria Vittoria Acqua Odio Candidato Vino Fabbrica Fabbrica Assistere Assistere Lotta Lotta Carne Carne Contadino Contadino Sopravvivere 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 Indossare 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 Ottobre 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 A distanza Attivo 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 Animali Omagio Omaggio Omagio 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 Laboratorio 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 Aquila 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 Fungo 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 Sopravvivere Sopravvivere Indossare Indossare Ottobre Ottobre A distanza A distanza Attivo Attivo Animali Animali Omaggio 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 Laboratorio Laboratorio Aquila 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 Fungo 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 Evoluzione Lavoratore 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 Profondità Profondità Imporre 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 Spese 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 Svelare. Chitarra. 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 Cielo. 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 Regola. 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 Rifiuti. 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 Evoluzione. Evoluzione. Lavoratore. Lavoratore. Profondità. Profondità. Imporre. Imporre. Spese. Spese. Svelare. Svelare. Chitarra. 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 Rifiuti Un milione Un milione Un milione Un milione Bottiglia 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 Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Bloccare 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 Latte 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 Droghiere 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 Stanco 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 IMPORTA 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 SPECIALE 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 UN MILIONE UN MILIONE BOTTIGLIA BOTTIGLIA FORZA D'ANIMO FORZA D'ANIMO BLOCCARE BLOCCARE LATTE LATTE DROGHIERE COMUNE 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 STANCO STANCO IMPORTA IMPORTA SPECIALE SPECIALE ALUNNO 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 ALTEZZA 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 PIETRA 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 BAGNATO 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 SARTO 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 PIEDE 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 Spirito Allunno Allunno Altezza Manifesto Pietra Avanti Avanti Bagnato Castagna Castagna Sarto Sarto Piede Spirito Spirito Arma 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 Perdere Perdere Caffè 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 Ciclismo Ciclismo Principale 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 Credere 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 Disprez Disprez Disprezzo Disprezzo Biglietto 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 Arma Arma Convenienza Convenienza Perdere Perdere Caffè Caffè Bellissimo Bellissimo Ciclismo Ciclismo Principale Principale Credere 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 Disprezzo Disprezzo Biglietto Biglietto Onesto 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 Uva Uva Intuizione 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 Limitare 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 Tazza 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 Pulito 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 Credenza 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 Strato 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 Dicembre Funzione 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 Onesto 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 Uva Uva Intuizione Intuizione Limitare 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 Tazza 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 Pulito Pulito Trato Credenza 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 Stato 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 Dicembre Dicembre Funzione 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 Orgoglioso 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 Sguardo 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 Enorme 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 finestra chiave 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 nastro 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 guaio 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 il quarto il quarto il quarto il quarto favore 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 solino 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 orgoglioso orgoglioso sguardo sguardo enorme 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 finestra finestra sera chiave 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 Il quarto Favore Favore Solido Solido Natura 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 Carte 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 Nipote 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 Qualità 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 Marciapiede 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 Febbre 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 Laboratorio linguistico Laboratorio linguistico Coltello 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 Ordine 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 Valle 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 Natura Natura Carte Carte Nipote Nipote Qualità Qualità Marciapiede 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 Febbre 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 Laboratorio linguistico Laboratorio linguistico Laboratorio linguistico Valle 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 stretto struzzo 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 vuoto correre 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 giove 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 caffettiera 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 critica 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 ingoiare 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 congelare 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 alimentazione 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 stretto stretto Struzzo Struzzo Vuoto Vuoto Correre Correre Giove Caffettiera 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 Critica Critica Ingoiare Ingoiare Congelare Congelare Alimentazione Alimentazione Dentista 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 Cercare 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 Cuore Digitale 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 Moltitudine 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 Pane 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 Libellula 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 Libreria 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 Pari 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 Cercare. Cercare. Cuore. Cuore. Digitale. Digitale. Moltitudine. Moltitudine. Pane. Pane. Libellula. Libellula. Libreria. Libreria. Pari. Pari. A voce alta. A voce alta. Forte. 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 Semaforo. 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 Maglietta. Maglietta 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 Piano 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 Arancia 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 Utile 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 Naso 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 Arco Baleno Arco Baleno Arco Baleno Arco Baleno Gelosia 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 Pomeriggio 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 Forte Forte Semaforo Semaforo Maglietta Maglietta Piano Piano Arancia Arancia Utile Utile Naso Naso Arcobaleno Arcobaleno Gelosia Gelosia Comeriggio Comeriggio Risolvere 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 Scogliera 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 Giocattoli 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 In ritardo In ritardo In ritardo In ritardo In ritardo A buon mercato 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 Guancia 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 Dipendenza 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 Sfida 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 Risolvere Sfida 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 Ripendenza Scogliera Quantità Giocattoli In ritardo In ritardo A buon mercato Guancia Dipendenza Sfida Sfida Spada Sera Sera Mollusco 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 Cellula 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 MAC larghezza lattuga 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 incidente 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 pistola d'acqua pistola d'acqua pistola d'acqua pistola d'acqua iniziale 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 servizio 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 sera sera sore terra mollusco mollusco census Cellula Cellula Saggio Saggio Larghezza Larghezza Lattuga Lattuga Incidente Incidente Pistola d'acqua Pistola d'acqua Iniziale Iniziale Servizio Servizio Attuale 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 Dritto Dritto Suola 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 Vicino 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 Irre Spirale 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 paura giorno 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 nonno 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 ipocrisia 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 preparare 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 attuale attuale dritto dritto suola suola vicino vicino spirale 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 paura paura giorno giorno nonno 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 ipocrisia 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 preparare preparare capotto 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 sia Sia. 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 Ripetere. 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 Individuale. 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 Dipingere. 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 Dipingere Fratello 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 Architetto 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 Corpo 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 Masticare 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 Dieta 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 Cappotto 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 Sia Sia Ripetere Ripetere Individual Individuale Individuale Dipingere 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 Fratello Fratello Architetto Architetto Corpo Corpo Masticare Masticare Dieta Dieta Dire una bugia Dire una bugia Immaginare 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 Macelleria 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 Galleria Galeria Galleria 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 talento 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 freddo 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 significare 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 drago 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 ricordare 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 dire una bugia immaginare immaginare macelleria macelleria galleria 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 talento talento smole freddo fr sechs freddo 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 Ricordare. Diecimila. Diecimila. Cugino. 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 Mettere. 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 Farmacista. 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 Pan. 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 Mantide religiosa. Mantide religiosa. Mantide religiosa. Mantide religiosa. Attenzione. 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 Contanti. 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 Angolo. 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 Fusione. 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 Giustizia. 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 Cugino. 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 Mettere. Mettere. Farmacista. Farmacista. Pan. Pan. Mantide religiosa. Mantide religiosa. Attenzione. Attenzione. Fusione. Contanti. Contanti. Angolo. Angolo. Fusione. Fusione. Giustizia. Giustizia. Bacchette. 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 Frutta. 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 Influenzare. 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 Fiori. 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 Di sicuro. Di sicuro. Di sicuro. Di sicuro. Stile. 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 Ocidentale. Occidentale. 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 Difetto. Fiori. Difetto. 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 Foglio. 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 Interruttore della luce. Interruttore della luce. Interruttore della luce. Interruttore della luce. Bacchette Frutta Influenzare Fiori Fiori Di sicuro Di sicuro Stile Stile Occidentale Occidentale Difetto Difetto Foglio Foglio Interruttore Della luce Interruttore Della luce Globo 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 Accadere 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 Mito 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 Creatura Creatura Melanzana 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 Orecchio Orecchio Antenato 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 dolori onestà onestà globo globo accadere trasmettere trasmettere mito creatura melanzana melanzana orecchio orecchio antenato antenato dolori dolori onestà onestà biologo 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 raccogliere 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 Riserva. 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 Gravità. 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 Onda. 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 Grande. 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 Negozio di caramelle. Negozio di caramelle. Negozio di caramelle. Nido. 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 Di città. Coscienza. Levi. Pasque. Aus. tutti. Gusto. Original. barecm Is. Raccogliere. Riserva. Riserva. Gravità. Gravità. Onda. Onda. Grande. Grande. Negozio di caramelle. Negozio di caramelle. Nido. Nido. Coscienza. Coscienza. Levagna. Levagna. Medico. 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 Infermiera. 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 10 Strisciare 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 Comprensione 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 Romanziere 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 Inquinnamento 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 Candela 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 Carta igienica Carta igienica Carta igienica Carta igienica chiamata medico medico infermiera dieci strisciare comprensione romanziere inquinamento inquinamento candela candela carta igienica carta igienica chiamata chiamata sapone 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 noioso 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 tecnologia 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 discutere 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 rugga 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 abolire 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 Vantaggio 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 Entrata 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 Oncia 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 Violento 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 Sapone Sapone Noioso Noioso Tecnologia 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 Discutere Discutere Ruga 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 Abolire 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 Vantaggio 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 Entrata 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 Abolire Unione Unione Oncia Oncia Violento Rango Monumento Monumento Settembre Settembre Disagio Disagio Stazione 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 Aocchi su ghiaccio Aocchi su ghiaccio Aocchi su ghiaccio Scivolare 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 Traffico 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 Stagno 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 Girasole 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 Rango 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 Monumento Monumento Settembre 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 Aocchi su ghiaccio Aocchi su ghiaccio Aocchi su ghiaccio Girasole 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 Leggere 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 Portafoglio «Portafoglio» «Portafoglio» «Panettiere» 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 giugno morto morto nave nave effetto autopompa autopompa durante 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 leggere leggere portafoglio portafoglio panettiere panettiere giugno giugno morto morto nave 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 fortuna fortuna effetto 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 autopompa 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 durante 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 decente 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 Di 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 Letteratura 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 Scimmia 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 Prezioso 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 Pecora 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 Topo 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 Labro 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 Grado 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 Guadagnare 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 Decente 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 Di Di Letteratura Letteratura Scimmia Scimmia Prezioso Prezioso Pecora Pecora Topo Topo Labbro Labbro Grado Grado Guadagnare Guadagnare Mattina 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 Fegato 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 Volare Aereo Aereo Assonnato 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 Bastancini bastoncini speziato grassetto francobollo giacca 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 mattina mattina fegato fegato volare aereo aereo assonnato assonnato bastoncini bastoncini speziato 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 grassetto grassetto francobollo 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 giacca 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 guidare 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 insetti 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 costruire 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 fatto ingegnere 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 in profondità in profondità in profondità in profondità Parallelogrammo Selezionare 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 Kentante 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 Guidare Guidare Insetti Insetti Costruire Costruire Fatto Fatto Ingegnere Ingegnere Slip Slip In profondità In profondità Parallelogrammo Parallelogrammo Selezionare Selezionare Kentante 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 Trettato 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 Scuola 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 Dissegnatore Disegnatore Dei fumetti Dissegnatore Di fumetti Disegatore Di fumetti Disegnatore Di fumetti Croco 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 Volo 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 Conquista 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 Straripamento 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 Rosso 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 Paradiso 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Il petto Trattato Trattato Scuola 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 Disegnatore Di fumetti Disegnatore Di fumetti Croco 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 Volo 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 Conquista Conquista Straripamento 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 Vi uni Rosso Paradiso Paradiso Il petto Il petto Giovanile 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 Passeggeri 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 Bianca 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 Cessare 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 Collana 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 Modello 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 Conno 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 Pianista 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 Revisione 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 Stella del Nord Stella del Nord Stella del Nord Stella del Nord Giovanile Giovanile Passeggeri Passeggeri Bianca Bianca Cessare Cessare Collana Collana Modello Modello Conno Pianista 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 Revisione Revisione Stella del Nord Stella del Nord Stella del Nord Lunghezza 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 Posteggio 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 7 Giubedi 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 Rifugio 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 Unicorno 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 Uccelli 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 anguria cane lunghezza lunghezza posteggio posteggio sette sette giovedì giovedì rifugio rifugio unicorno unicorno uccelli uccelli occhio occhio anguria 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 cane cane bambola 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 pratica esercizio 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 Zanziara Zanziara Trascurare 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 Coltrona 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 Vecchio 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 Camera da letto Camera da letto Camera da letto Camera da letto Schema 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 Conoscenza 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 Bambola Bambola Pratica Pratica Esercizio Esercizio Zanzara Zanzara Trascurare Trascurare Poltrona Poltrona Vecchio Vecchio Camera da letto Camera da letto Schema Schema Conoscenza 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 Un barattolo Di marmellata Un barattolo Di marmellata Un barattolo Di marmellata Mille Tavola. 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 Leggenda. Veicolo. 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 Lusso. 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 Crimine. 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 Passo. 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 Mescolare. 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 Mille. Mille. Tavola. Tavola. Leggenda. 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 Veicolo. Veicolo. Lusso. Passo. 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 Ceciare. Mescolare. Mille. sedia folia origine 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 sfera piscina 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 tradizione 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 algomarina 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 romanzo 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 contrasto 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 frustrazione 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 sedia sedia Follia Origine Sfera Piscina Piscina Tradizione Algo marina Romanzo Contrasto Contrasto Frustrazione Frustrazione Sfondo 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 Coda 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 Bocca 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 Linea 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 Armonia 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 Autista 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 Nuovo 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 Gesso Rallegrare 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 Sfondo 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 Coda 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 Bocca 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 Linea linea armonia armonia autista autista nuovo nuovo gesso gesso rallegrare rallegrare azienda agricola azienda agricola pasto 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 cravatta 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 eroe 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 nazione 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 fantasia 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 l'agro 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 ansioso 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 abitudine abitudine farmacia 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 santa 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 cravatta eroe eroe nazione nazione fantasia fantasia lagro ansioso ansioso abitudine abitudine farmacia farmacia bersaglio bersaglio forchetta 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 gomito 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 nucleare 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 centimetro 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 5 Allegro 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 Facilmente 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 Matita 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 Abbraccio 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 Catturare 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 Forchetta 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 Gomito Gomito Nucleare Nucleare Centimetro Centimetro 5 5 Allegro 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 Facilmente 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 Matita Matita Abbraccio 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 Catturare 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 Mais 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 Trascorrere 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 Salute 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 picchio picchio limite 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 continua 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 sollevamento pesi sollevamento pesi sollevamento pesi sollevamento pesi personaggio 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 calzini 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 concorso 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 mais mais trascorrere trascorrere salute salute picchio picchio limite limite continua continua sollevamento pesi sollevamento pesi personaggio personaggio calzini calzini concorso concorso terzo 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 cranio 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 Viaggio Piazza Piazza Mente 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 Cavolo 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 Scuotere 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 Primo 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 Artista Cranio Viaggio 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 Piazza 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 Cavolo Cavolo Scuotere Scuotere Primo Primo Artista Artista Casa Casa Disporre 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 Numeri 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 Invidia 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 Esploratore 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 Busso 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 Onore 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 Abilità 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 Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Contatto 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 Professione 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 Disporre Disporre Numeri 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 Invidia Invidia Esploratore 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 Bussola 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 Onore Onore Abilità Abilità Space Shuttle Space Shuttle Contatto Contatto Professione Professione Dentifricio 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 Motoscafo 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 Pericoloso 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 Ragazzo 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Ora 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 Strumenti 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 Impiegato Partire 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 Dentifricio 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 Motoscafo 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 Pericoloso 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 Ragazzo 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Sospiro. Sospiro. Impiegato. Impiegato. Partire. Partire. Proporre. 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 Guardati intorno. Guardati intorno. Guardati intorno. Guardati intorno. Aiuto. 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 Aula. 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 Età. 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 Un paio di pantaloni. Un paio di pantaloni. Un paio di pantaloni. Un paio di pantaloni. moneta allungare marina militare retta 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 proporre proporre guardati intorno guardati intorno aiuto aiuto aula età età un paio di pantaloni un paio di pantaloni moneta moneta allungare allungare marina militare marina militare RETTA AEROPORTO LIBERTÀ LIBERTÀ PARECCHI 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 QUASI QUASI MONTAGNA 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 SCEGLIERE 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 RUVIDO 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 SISTEMA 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 PALCOSCENICO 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 UN TERZO UN TERZO UN TERZO UN TERZO UN TERZO AEROPORTO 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 LIBERTÀ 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 PARECCHI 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 QUASI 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 MONTAGNA MONTAGNA SCEGLIERE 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 RUVIDO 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 SISTEMA SISTEMA PALCOSCENICO UN TERZO PALCOSCENICO UN TERZO UN TERZO UN TERZO PACE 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 DORMIRE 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 DONMIRE DORMIRE SPESSO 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 Orrore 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 Magro Povero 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 Camminare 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 Soleggiato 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 Corso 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 Pace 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 Dormire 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 Spesso Spesso Orrore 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 Magro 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 povero povero camminare camminare soleggiato soleggiato corso campagna campagna barbaro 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 grazie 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 linea curva di spessore di spessore di spessore indietro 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 Contemporaneo Capace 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 Lontano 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 Spiegazione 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 Segreto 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 Barbaro Barbaro Graffiare Graffiare Linea curva Linea curva Dispessore Dispessore Indietro Indietro Contemporaneo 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 Capace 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 Contemporaneo Lontano Lontano Spiegazione Spiegazione Lontano settimana insalata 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 nozze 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 lavello lavello formaggio formaggio amiraglio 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 incubo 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 pulire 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 afferrare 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 ostacolo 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 settimana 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 insalata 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 nozze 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 amiraglio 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 ostacolo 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 casco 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 colpa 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 cieco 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 sacro sacro pentirsi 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 pazzo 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 plastica plastica luglio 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 cortesia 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 caserma dei pompieri caserma dei pompieri caserma dei pompieri caserma dei pompieri casco casco colpa colpa cieco cieco sacro pentirsi pentirsi pazzo pazzo plastica plastica luglio luglio cortesia cortesia caserma dei pompieri caserma dei pompieri smettere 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 proprio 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 adorazione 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 morire morire di fame morire di fame morire di fame negozio negozio di giocattoli negozio di giocattoli negozio di giocattoli scienza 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 profitto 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 annuncia pubblicitario annuncia pubblicitario veloce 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 Smettere Smettere Proprio Adorazione Adorazione Chilometro Morire di fame Negozio di giocattoli Scienza Profitto Profitto Annuncio pubblicitario Veloce Veloce Muscolo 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 Qualche volta Qualche volta Qualche volta Qualche volta Borsa del libro Borsa del libro Borsa del libro Arresto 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 Sporco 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 Er Morgan Sporco Erba Erba Alaremme Falegname Falegname Strega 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 Muscolo Muscolo Qualche volta Qualche volta Borsa del libro Borsa del libro Arresto Arresto Sporco Sporco Esperienza Esperienza Parlare Parlare Erba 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 Falegname Falegname Strega Strega Strumento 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 Penna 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 Pantaloncini Famoso Guarire Rispetto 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 Riga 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 Abbandonare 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 Biografia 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 Strumento Strumento Penna Penna Sopravvivenza Sopravvivenza Pampaloncini Pampaloncini Famoso Famoso alliance P� RIGA ABBANDONARE BIOGRAFIA BIOGRAFIA ESEGUIRE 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 ESTATE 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 SECOLO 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 GOLA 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 INFANZIA UNICO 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 COMPASSO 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 Cose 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 Ventoso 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 Scienziato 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 Eseguire Eseguire Estate Estate Secolo Secolo Gola Gola Infanzia Infanzia Unico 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 Compasso Compasso Cose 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 Ventoso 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 Scenziato Scienziato Aumentare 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 Cibo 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 Cura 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 Specchio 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 Tamburello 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 Linea Zigzag Linea Zigzag Studioso Aumentare Cibo Terra Cura Costruzione Tamburello Linea Zigzag Linea Zigzag Studioso Studioso Paese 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 Un sacco di patatine Un sacco di patatine Un sacco di patatine Giallo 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 Madre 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 Le scale Le scale Le scale Le scale Pensare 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 Contento Rivoluzione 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 Furioso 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 Squalo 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 Paese Paese Un sacco di patatine Un sacco di patatine Giallo Giallo Madre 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 Contento Contento Rivoluzione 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 Furioso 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 Squalo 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 Accedere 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 Pulsante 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 Sala da musica Sala da musica Sala da musica Sala da musica Ufficiale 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 Litro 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 Barca a vela Barca a vela Barca a vela Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Pubblico ufficiale Pubblico ufficiale Pubblico ufficiale Pubblico ufficiale Diamante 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 Accedere Accedere Animali marini Animali marini Pulsante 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 Sala da musica Sala da musica Ufficiale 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 Lipo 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 Barca a vela Barca a vela Barca a vela Prendere in prestito? Pubblico ufficiale Decorare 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 Ragno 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 Scientifico Scientifico Fragola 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 Pilota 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 Stupido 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 Via Lattea Via Lattea Via Lattea Via Lattea Luna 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 Inquinare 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 Ape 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 Decorare Decorare Ragno Scientifico Fragola Pilota Stupido Via Lattea Via Lattea Luna Inquinare Inquinare Ape Ape Motociclo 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 Tema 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 Foto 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 Popolare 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 Presidente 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 Rumore Culturale Culturale Saltare Saltare Motociclo Tema Tema Popolare Popolare Presidente Presidente Hanedra Hanedra Rumore Rumore Culturale Culturale Saltare Saltare Nozione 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 Ponte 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 Gallina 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 Busore Funilia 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 ovale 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 liscio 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 genere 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 lucertola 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 casalinga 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 recuperare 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 nozione nozione ponte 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 gallina gallina funivia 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 ovale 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 liscio liscio definiti non rischio però per 분ppo non ciò ho il line lo Recuperare. Scopo. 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 Sognare. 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 Invitare. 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 Genio. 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 Ripido. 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 Argomento. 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 treno sedersi sedersi caldo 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 serpente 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 scopo scopo sognare sognare invitare invitare genio genio ripido ripido argomento argomento treno treno sedersi sedersi caldo caldo serpente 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 recinto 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 pompiere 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 resistenza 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 pericolo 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 banana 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 forbici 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 possibile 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 cigno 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 cafetteria cafetteria Caffetteria Scala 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 Recinto Recinto Pompiere Pompiere Resistenza Resistenza Pericolo Pericolo Banana Banana Forbici Forbici Possibile Possibile Cigno Cigno Caffetteria Caffetteria Scala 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 Memoria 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 cetriolo al giorno d'oggi immaginazione supermercato cassetto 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 mercurio mercurio crescita crescita coccodrillo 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 colori colori memoria memoria cetriolo cetriolo al giorno d'oggi al giorno d'oggi immaginazione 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 supermercato supermercato cassetto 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 mercurio mercurio crescita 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 coccodrillo coccodrillo colori colori ruccello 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 Pubblico Kaki Eterno Eterno Poesia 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 Favola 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 Eredità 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 Ruscello Superare Superare Rinascita Rinascita Pubblico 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 Poesia Poesia Favola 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 Eredità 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 Emozione Emozione Passato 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 Lavoro Lavoro Presumzione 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 Mezzonotte Box auto Box auto Box auto Compositore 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 Venerdì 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 Autorizzazione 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 Perfezionare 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 Emozione Emozione Passato Passato Lavoro Lavoro Presumzione Presumzione Mezzonotte Mezzonotte Box auto Box auto Box auto Compositore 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 Venerdì Venerdì Autorizzazione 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 Perfezionare Perfezionare Velleno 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 Solitario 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 Verdure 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 Pescheria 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 Unione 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 Miglio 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 Un paio di scarpe Un paio di scarpe Un paio di scarpe Sospetto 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 Pellacanestro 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 Tavolo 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 Velleno Velleno Solitario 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 Verdure Verdure Pescheria Pescheria Unione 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 Meglio Meglio Miglio Un paio di scarpe un paio di scarpe sospetto sospetto pellacanestro pellacanestro tavolo tavolo di manche di chance stracrijk miglior miglior